Chiudo io, chiudi tu, chiudo io, chiudo io Lo degradi a cerchio, grazie Ok, va bene, subito No, no, lo prego, lo prego, non mi degradi a cerchio Molto bene Allora, ciao ragazzi Sono 001 e Sono qua a parlarvi di una cosa Praticamente ho rubato Da una guardia quadrata Questa pistola Potrei utilizzarla magari per minacciarli E farci uscire da questo posto ignobile Però il fatto è che Ancora ci sono Le luci accese, quindi tra non molto dovrebbero mettere Dovrebbero spegnerle Dato che si sta per fare notte Già Zoe e Kruk Gli sono andati a dormire, però intanto Andiamo a dormire, andiamo un attimo In bagno che devo andare a vedere un attimo delle cose Se magari sono, non lo so, delle Non lo so, tipo Dei condotti di ariazione Magari potrebbe aiutarmi Intanto quella porta è ancora aperta, vedete Vabbè, tanto loro sanno che io sto andando in bagno Quindi va bene così Perfetto Ok Eh? Ma quello è? Quello è il Oh mio dio Ragazzi ma quello è Il frontman quello No, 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 no Il frontman per chi non lo sapesse Praticamente è il capo di tutti quanti Ma che ci fa nel bagno dei Dei giocatori Sicuramente sta attendendo una trappola Dobbiamo Dobbiamo andarci Ehi tu Frontman Sì, ti ho visto e ti ho trovato Alza le mani Alza le mani E dammi i tuoi vestiti Sì, mi sono i tuoi vestiti Ah, hai capito bene Ti sei in pugno, frontman Vai, vai in bagno Vai in bagno, vai in bagno Il diritto è in bagno Fregati Altrimenti ti spara in faccia E tanto lo sai che la trapassa Ecco, bravo Vai in bagno Vai in bagno Mettiti Mettiti A 90 A 90 Ecco, bravo Così Ok E adesso dobbiamo solamente toglierti i vestiti Non pensare a male Tranquillo Wow Ahahahah Ahahahah Sì Sono diventato io il frontman Sono diventato io il cavo di questo gioco E fin quando non si sveglia Io potrò fare tutto quello che voglio Ovvero andare dalle guardie E dirgli di fermare tutti i giochi Oppure posso anche divertirmi Che ne sapete voi Andiamo a vedere intanto cosa accade E togliamoci la pistola dalle mani Andiamo un po' a vedere Ok, non facciamoci scoprire degli altri Che siamo diventati il frontman Ok, perfetto Cavolo, mi sono tolti i vestiti per un attimo Ok Vediamo cosa accade alle guardie Cavolo, però se io parlo con la mia voce Non posso Parlo con una voce fittizia Tipo Aspettate, qua c'è un modificatore vocale Ehm Come si attiva? Prova, prova Ok, forse adesso può funzionare Perfetto Salve Salve, sì Mi è caduto un macigno in testa Per questo sono i veduto più basso Salve Oh, eh Salve Confuso, sono un triangolo nuovo Di qua, sono un triangolo nuovo Com'è possibile che i triangoli sono nuovi? Codrato? Oh, eh Sì, sì Mi scusi, signore Com'è possibile che i triangoli sono nuovi? Sono quelli con dopo i cerchi? Cacchio Come fanno ad essere quelli nuovi? Eh, lui è stato raccomandato piuttosto, signore Ok, va bene Lo degradi a cerchio Grazie Ok, va bene Subito No, no Lo prego, lo prego Non mi degradi a cerchio Ecco, perfetto Ottimo Ehm Ecco Cacchio Cioè, come fanno ad essere dei triangoli Se non sanno ancora cosa fare? Porca, mi sa che veramente Ok, devo andare qua dentro? Ok, mi sa di sì Ti diamo una volta Perfetto Ok Ok, ottimo Cavolo, mi sto divertendo un sacco Posso comandarli come degli idioti Questi tipi Ok, perfetto Ok, ok, ok Ok, ok Andiamo di sopra Che cosa c'è qua sopra? Vediamo un po' Andiamo a vedere Ehm C'è nessuno? Oh, oh Un attimo solo La voce La voce, la voce, la voce Ecco qua Perfetto Ok, ottimo Allora, andiamo avanti Ehm Salve Salve, signor frontman Salve, signor frontman Salve, signor frontman Salve, signor frontman Ok, vabbè Avete tutti le stesse voci qua Porca miseria Vabbè, comunque Ok Che cosa accade se ti buco questa leva? Ehm Signor frontman Ho dato il permesso di parlare a te? Ehm No, signor frontman Poi Fermo Ok, però Le volevo dire solamente una cosa Che cosa? Parla Prima che ti degradi Non a cerchio Ma a morto Ok Ehm Quello che volevo Farle Volevo dirle Parli! Ok, sì Ehm Grazie per avermi dato delle E intanto Scusa, parla Ok Ehm Quel micro, quella leva Le serve per attivare il gioco Che era organizzato per questa sera Se lei si ricorda Ah, sì Giusto Il gioco Era Sì Che gioco è? Ma come l'ha inventato lei, signore? O meglio Come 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 è possibile? Ma lo ripeta Sto avendo problemi, ok? Me lo ripeta Ok, va bene Il gioco consiste nel Spegnere tutte le luci Se si ricorda Ehm Spegnendo tutte le luci Le persone devono uccidersi tra di loro Che cosa sto dicendo? Sì Funziona così Quindi prego Ok, va bene Oh mio dico Ok Ok Oh Oh Aspetta Aspetta tutte le luci Oh cacchio E adesso Mi dovrebbero svegliare loro Allora Ehm Doe? Ehi, crucco Ma perché tutto buio? Appunto Oh mio dio Ma Dove sono gli altri? Ehm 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 Appunto Dove sono? E' vero Io mi errai E' vero Io mi errai Io non ci sono Dove cavolo possono essere andati? Sono nascosti? Con quale Quale voce sto parlando? Ehm Non lo so Ok Ok Mi scusi Non li vedo Sbri Dove sei? Questo microfono funziona Oddio Ehm Prova Prova Sa Sa Mi sentite? Mi sentite? Sì Sì Chi è? Ok Allora Io sono il front line Il master mind Dietro a tutto quello che state giocando Ehm Sì Sono Sono io Ecco Allora Dovevo Questo è il gioco Ehm Di Ehm Dovete giocare Ehm Allora Aspetta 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 un attimo Allora Dovete Che gioco Vi devo far fare Porca miseria Ehm Ma il signor front Non doveva fare il gioco Delle morti No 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 Cambiato il gioco Ehm Ok Il gioco ragazzi Ehm A chiapparella Ecco A chiapparella A chiapparella Ma come a chiapparella A chiapparella Ha detto chiapparella Sì ha detto chiapparella Ma perché ha detto chiapparella E che Che cacchio ne so Perché ha detto chiapparella Ha detto chiapparella Ha detto chiapparella Ehm Ok sì Ha detto chiapparella Ok Ehm A chiapparella Allora A chiapparella Ragazzi Ehm A chiapparella Funziona Ehm Semplicemente Ehm Allora Ehm Voi Dovete Uno slette Dall'angolo opposto Della stranza Ehm Insieme all'altro Ok Ehm Ehm Quello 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 Arancione Deve Inseguire Quella rossa Se L'arancione Prende quella rossa Entro 30 secondi Ehm L'arancione Ehm No cioè Nella rossa Ehm Muore Ehm Cosa Di vecchiaia Di vecchiaia Muore di vecchiaia Ok Ma no Non possiamo Ma dobbiamo fare per forza Scusi Ehm Sì Quindi Ehm Inizi Ehm Arancione Sì Vado a mettere nell'angolo Grazie Ehm Va bene Ma gli altri dove stanno Ehm Troppe informazioni Ora Pronte Che inizia Ok Siete negli angoli Perfect Bravissimi Ok 3 2 1 Via Dove sei Zoe Dove sei Zoe Dove Ah Eccoti Buona scena Eh beh È il gioco Dai Zoe Dai che sarà mai No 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 Fermati No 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 Perché io voglio E tu non ho detto niente Quindi tu non muori Se non mi prendi Mi scusi fronte E' veramente noioso Gioere a chiapparella Ok ok Ci hanno scaduto La ragione muore Perfetto Fine Ok Cosa Oh Come si è ormai a dire Che è il noioso Che apparelli Con i miei amichetti Porca miseria Come fa a dire Che è il noioso Che apparelli Comunque Ok non è vero Ovviamente Mi uccido Crucco E proprio Lo sto facendo Per salvarli Ovviamente Facciamo qualche altro gioco Anzi Salve Ok Salve Perfetto Ehi voi Oh cavolo Sì Dove devi venire con me Ok Io sono il frontman Va bene Seguitemi Attimati Mi si parlo No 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 Seguiamo Bene Seguitemi Dove ci sta portando Salve signor frontman Salve signor frontman Salve signor frontman Scusate ragazzi Di volta purtroppo Poi si chi dicono Queste cose È loro Salve signor frontman Oh mamma mia Veramente Peggio di dirmi Non lo so Master Ok Vieni Vieni da questa parte Ma questo frontman è strano Ma perché sono tutti quanti Così alti Io sono così basso Perché la natura Ha fatto brutti scherzi Su di me E su di voi Andiamo avanti Ah ok Ok Perché stiamo andando Di nuovo qui Come perché stiamo andando Di nuovo qui Non vi piace Eh No no Vorremmo tornare a letto A dormire E anche buono Esatto È tardi No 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 Non vi rimanete qua Tranquillo Cosa Ma come Mi devo far vedere una cosa Ok No Ma io non ho neanche fatto Questo gioco Ho detto Ho detto venite E mi dovete rispettare Ok Perché altrimenti Io quando voglio Faccio So Butto un mortaglio Stigli A Trish of Friends E li mando a fanguro Ok Tutti e due No Ok Va bene Scusi Che dobbiamo fare Bene Molto bene Lei E la ragazza Ma Ma si è mosso No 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 Non ha funzionato Giratevi ancora Giratevi ancora Verso quelle casette Ok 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 Dovrebbe funzionare Dovrebbe scomparire Perché non ha funzionato Scusate A volte non funziona 3 2 1 3 Oh mio dio Ma se scompasse Mamma mia Incredibile Non so Nessuno se lo aspettava Dov'è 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 Dovrebbe essere Quattro volte Porte Perfetto Ora ce ne andiamo Adesso Ne voglio giocare Ora giratevi Verso quella parte Ok E camminate Adesso Di coppo Girate Verso Prima Guardate Dietro di voi Dietro di voi Dietro di dentro Dietro Cazzo è andata Ok ragazzi Scusatemi Non sape come funzionava Così questo gioco Ok Io non so Nel fronte Io sono sbrizer Come vedete Cosa Sì Lasciate perdere Ma sei un pezzo di fango Certo prendere un colpo Ragazzi Ragazzi Io voglio dormire Vi consiglierei di correre Corriamo Andiamo via Mi sa che la tizia si muove Ragazzi Andiamo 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 Mamma mia Oh mio dio Oh mio dio Si muove Corri Oh mio dio Ti avete morto Affortunatamente Ok Oddio Oddio Chiudi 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 Muoviti Ok Scusate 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 Ok Tranquilli Tranquilli Ancora Fortunatamente Io ho rubato La maschera Al frontman Però Fortunatamente Ancora Non mi hanno scoperto Quindi potete stare tranquilli Adesso mi rimetto di nuovo La maschera del frontman Aspettate Ecco qua Così Vi posso lasciare passare Una cosa No Non mi chiamare Sono frontman Frontman Ma una cosa Se non ti hanno scoperto Perché c'è tutta quella gente Di sotto Cosa dove Oh mio dio Oh Ca Scusate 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 Scusate